Pronto carolini? Ma dove stai? Sto con il marito, ma è San Valentino Sto con mio marito qua, non so se non sei mai questo no? Eh si ma posso venire un po' con voi? Questo mese di merda che mi ha lasciato la mucera mi ha già perso il posto di fatica ma posso stare un po' con voi? Per piacere veramente, carolini, per piacere Ma cosa sei? A me a San Valentino gli trovo a te a presto, sto con il marito Sto a San Valentino, no? Scusa, sto con mio marito Ma io però non fa sta cazzismo con me Io però, io ti prego, ma non io con voi, io sono proprio depresso depresso al sacco Sto a Mr Panuzzi comunque Sto a Mr Panuzzi E come vengono la caccia da faticare? Non ti preoccupare, vieni Vieni qua, non ti preoccupare non ti preoccupare Maronna mia, va bene Allora 10 minuti è ben Ciao carolini, ciao, grazie Che faccio tanto, non ho potuto mangiare una cosa solo a te, mangiare una cosa Non ti preoccupare Ma fai a pensare, non so Ma che compagni con te, non c'è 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 Come voi siete signori Benvenuto a Mr Panuzzi, sono Gianni, cosa puoi ordinare? Ma che professionali Guarda che i pila in terra C'è soccato E' un po' che parte, non c'è Ma che papà Non ho un singolo come te Ma tu hai capito Potete, non ho un 20 euro 20 euro che c'è Venti, venti Mi voglio un po' di te capire l'uovo panino O sbrodoloso Ma chiedeci a fare il tuo video la settimana passata Poi mi hanno licenziato Ma pensi che è successo? Spero il tuo panino e non fa la minata Fai togliere un po' la parola Ma poi mi fanno puttano sbrodoloso Allora signora per lei Vi porto un bel minuto a venti Ma che state cari? Ma che vuoi trovare? Ma io non volevo meno che L'uovo sbrodoloso cari? L'hai chiamato chist L'hai chiamato Ma che vuoi? Ma che vuoi? Ma lo sbrodoloso Ho sbrodoloso Ma vuoi che ho sbrodoloso Puttano la bella insalata di finocchi Riri, riri, riri Lo sbrodoloso non ha chiesto Ho svegliato Ecco signori è arrivati Ma io chissi il brodoloso Signorina quasi è sua Oh, signorino ma già manca Vedi il suo fidanzato così Ah, ecco, grazie per la gentilezza Tiè, chissà per te eh? Da fuga Buongiorno! Sì, quando stavo all'uomo eh? Vai vai vai, c'è pari un cuollo, vai! Genni! Scusa, dato che ho mangiato, no? Sono molto appesantito! Tu mi sono finocchiette per alloggiarire! Ah! Buon bello finocchiette per ingerire! E ne ha cosa meglio! Ti è una bella manana, bu! Createne varie, perché stai a trazzarlo con il culo! Abio! Ma che da pizza fammi? Ti ha già sparato? Ehi, zappà! ho piacere, ma questo è un ricazzo, c'è anche i cazzo che mi abballano a casa uuu, ti hai le cazze in gamba, tipo si fanno un bello sciampo ah, si, io te stavo a stare a te fino, ho piacere, ma non mi fanno tutti i cici, lo paghi a lei eh, porti un po' qua, perché lei sta a tutti, dai, ci andiamo, a tutti allora signori, un minuto da venti, uno sbrotoloso, questo è il co, il co uuu, me l'ha messo in culo, però... Grazie a tutti